gli uni confidano nei carri gli altri confidano nei cavalli ma noi ricorderemo il nome dell'eterno del nostro dio quelli si piegano cadono ma noi restiamo in piedi e saldi ascoltiamo ancora quanto a me io confido nella tua bontà o signore e il mio cuore gioirà per la tua salvezza io canterò al signore perché mi ha fatto del bene e aggiunge il salmista in un altro salmo provate vedrete quanto il signore buono beato l'uomo che confida in lui io dico al signore tu sei il mio rifugio e la mia fortezza il mio dio in cui confido e isai aggiunge confidate per sempre nel signore perché il signore sì il signore è la roccia dei secoli e naum un altro di quei profeti minori affermerà il signore buono ed è un rifugio nel giorno dell'angoscia e conosce quelli che confidano in lui è un rifugio nel signore